Bene, iniziamo con questa quarta lezione sull'anima umana. Come, come sempre iniziamo con una preghiera. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O Maria, Madre mia, trono di sapienza eterna, concedimi la grazia di studiare con dedizione, imparare con facilità e memorizzare saldamente per la gloria di Dio e la salvezza delle anime. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Benissimo, allora iniziamo adesso il quarto incontro di questo corso sull'anima umana. E il corso lo avevamo intitolato L'anima, natura e incorruttibilità. Oggi appunto dobbiamo affrontare la questione propriamente dell'incorruttibilità dell'anima. Allora era lo scopo finale che ci avevamo proposto in questo corso. Allora è questo quarto incontro dove tratteremo specificamente la questione dell'incorruttibilità dell'anima. Come sempre abbiamo in considerazione che è un corso introduttivo dove proveremo soprattutto a cogliere le conclusioni di San Tommaso e vedere la sua argomentazione, ma la cosa importante è soprattutto almeno capire la conclusione alla quale lui arriva nella questione 75 della Summa Teologica. Benissimo, ricordiamo sempre il percorso, importante, avremo opportunità perché faremo un breve riassunto, ma questo corso era diviso in 4 questioni, 4 incontri. La prima lezione è una lezione introduttiva con alcuni concetti e nozioni basici sull'importanza di San Tommaso d'Aquino, dello studio e alcuni concetti fondamentali, basilari per questo studio. Le altre 3 lezioni sono quelle già di contenuto di San Tommaso. Abbiamo visto l'incorporeità dell'anima dei viventi. Nella settimana scorsa abbiamo studiato la sussistenza dell'anima, come l'anima può sussistere senza il corpo, e in questa quarta lezione è l'immortalità dell'anima. Se l'anima umana, specificamente l'anima umana, sia immortale, incorruttibile, e questo è l'articolo sesto della questione 75. Sì, ricordate che la questione 75 era la questione sulla natura dell'anima o l'anima in se stessa, e l'articolo sesto si riferisce propriamente all'immortalità o l'incorruttibilità. Allora, lo schema di questa lezione, basicamente faremo come sempre un riassunto e dopo entreremo nella nostra questione. Qui questo è un po', non ho cambiato i titoli, ma sempre fare un breve riassunto delle lezioni anteriori e entrare nel merito dell'immortalità dell'anima. Allora, primo riassunto di perché l'anima non è corpo. Sì? Primo riassunto è la prima questione che abbiamo trattato. Allora dobbiamo ricordare almeno brevemente, mi interessa vedere i concetti fondamentali, le proposizioni che abbiamo visto, così è più facile ricordare, memorizzare. Mi interessa di fare un brevissimo riassunto su questa questione. Allora, nel primo articolo di questa questione 75 abbiamo visto l'incorporeità dell'anima. Abbiamo definito l'anima che è il primo principio della vita nei viventi che ci circondano. Allora questo significa che ogni vivente, ogni essere vivente ha un'anima. Allora possiamo distinguere nei corpi 3 livelli di esseri viventi: le piante, gli animali, gli uomini, e tutti e 3 hanno un'anima in quanto hanno un primo principio che è causa della loro vita. Sì? Allora questo primo articolo si riferisce a tutte e 3 le anime, cioè l'anima in quanto principio di vita non è corpo.
E il ragionamento che fa San Tommaso per dimostrare che quello che fa vivere al vivente non è corpo, l'argomento è questo. Il primo principio di vita, cioè l'anima, non è il corpo in quanto corpo, ma in quanto è tale corpo. No, questo vi ricordate perché diceva San Tommaso, se il corpo in quanto corpo fosse primo principio di vita, tutti i corpi avrebbero la vita. Allora non è il corpo in quanto corpo che ha la vita, che possiede la vita. Invece, cioè per questo motivo, dobbiamo dire che ha la vita in quanto è tale corpo. E allora la domanda diventa perché tale corpo? E dice San Tommaso che essere tale corpo non è effetto di un corpo, ma dipende, si fonda nella forma sostanziale, ciò che fa essere tale. No? Ricordate che ogni sostanza materiale ha due componenti sostanziali che sono la materia e la forma sostanziale, ciò che lo fa, ciò che fa il cane essere cane, ciò che fa l'aquila essere aquila è la sua forma sostanziale. Allora la sua forma sostanziale, ciò che lo fa essere aquila, si identifica con la sua anima, è ciò che lo fa essere vivente. Per questo nella morte l'aquila non è più aquila e non è più vivente. E questo che dicevo appunto adesso, il segno è la morte. La morte è la frontiera dove smette di essere ciò che è, cane, e smette di avere la vita allo stesso tempo. Questo è un segno di che è lo stesso principio che fa vivere e che lo fa essere tale corpo. Questo è importante perché già possiamo cogliere un principio fondamentale che la morte, il cambiamento sostanziale implica la perdita della forma sostanziale, la separazione, la divisione tra la materia e la forma sostanziale. Questo sarà un'idea molto utile per la questione che ci proponiamo in questa lezione, che è l'immortalità. Sì, allora la conclusione di questo primo articolo è che nessun'anima è un corpo. Ricordate l'esempio, non è come la benzina, ciò che fa di primo principio della vita nel vivente non è come la benzina, non è una cosa corporea, ma è qualcosa di non corporeo in tutti i viventi. Adesso passiamo al secondo articolo che abbiamo visto settimana scorsa, dove l'affermazione centrale è che l'anima umana, già stiamo parlando specificamente dell'anima umana, è sussistente, cioè può esistere senza il corpo. E questa è la domanda, la questione che ci siamo proposti di dimostrare. Allora, questo secondo articolo, la domanda: può l'anima umana continuare ad esistere senza il corpo? Dipende la sua esistenza dal corpo, dalla materia? Allora, l'oggetto di studio, come abbiamo appena detto, è l'anima umana, non l'anima degli animali e dei vegetali. E questo è importante perché l'analisi è appunto la specificità dell'operazione umana. Allora non si può fare questo argomento con ogni anima, sia degli animali sia delle piante. L'argomento allora è questo, se vogliamo farlo brevissimamente, questo è importante perché è un riassunto della settimana scorsa, se vogliamo proporlo in maniera estremamente semplice, è un po' questo: l'anima umana è intellettiva, ha un intelletto, non ha una semplice capacità conoscitiva, sensibile come gli animali, ma ha un qualcosa in più, che è questa capacità di ragionare, di teorizzare. Allora l'anima umana è intellettiva, quello è il punto di partenza, possiamo dire, di quell'argomento.
La seconda premessa, proposizione, l'attività intellettuale significa agire senza un corpo. E questa è la chiave, il punto, possiamo dire, centrale, neuralgico di questo argomento. Dimostrare che l'attività intellettuale, la capacità di pensare intellettualmente, significa agire, operare senza un corpo. E di qui viene la deduzione logica, la dimostrazione logica da questo fatto è che se l'anima umana agisce senza un corpo, può sussistere senza il corpo. Il suo essere non dipende dal corpo perché il suo operare, almeno in questa operazione specifica, non dipende dal corpo. Se il suo essere fosse dipendente dal corpo, non potrebbe mai l'anima avere un'operazione senza il corpo. E questo è un po' il ragionamento. Allora l'ordine, lo schema dell'argomento è partire dall'operazione, dall'operare, dall'agire, per provare, per dimostrare l'essere. No? Questo argomento lo usa tantissimo San Tommaso, perché uno parte dalle cose più evidenti, e per noi sono più evidenti le operazioni, e dopo dall'operazione uno può arrivare a ciò che la cosa è, che è più nascosta, definire, determinare l'essere, la natura ontologica di una realtà. Allora, come abbiamo detto, la chiave di questo argomento sulla sussistenza è perché il pensiero umano è senza il corpo. Perché se riusciamo a determinare questo, logicamente si segue la sua sussistenza. E allora il pensiero umano significa, nella sua funzione, possiamo dire, di astrazione, di semplice astrazione, che la prima operazione, l'operazione, possiamo dire, basica, fondamentale della mente umana è quella di cogliere una forma universale senza la materia. Questa è la chiave. Perché il pensiero umano è senza il corpo? Perché pensare, la mente umana, nella sua essenza implica la capacità di ricevere una forma universale senza la materia. No? Se vogliamo fare un grafico, come dico, queste cose possono aiutare a capire, non prenderlo troppo materialmente, ma sono esempi che possono aiutare a capire. Allora, quando l'uomo vede un cane, conosce per primo questo cane particolare, ma non soltanto questo cane particolare, può da questo cane fare un'astrazione, questo è il termine preciso che si usa, e conoscere cos'è un cane in universale, al di là di questo cane particolare. Allora, questo processo implica, ricordate che ogni sostanza ha due componenti, una forma sostanziale cane, la caninità, ciò che lo fa essere cane, che è pure l'anima, e una materia che lo fa essere singolare. Allora, se io devo conoscere in universale la caninità, cosa sia il cane, devo ricevere la forma senza la materia, perché la materia è sempre il principio di particolarità, di individualità. Allora, se io riesco a definire il cane senza questo cane, significa che io ho nella mia mente la forma sostanziale universale senza la materia, l'idea è propriamente la forma sostanziale in quanto conosciuta. Allora, nella mente di questo pensatore si trova la forma sostanziale cane, può definire il cane e non la materia. Ha un'idea universale di ciò che un cane è, per quello può applicare questa forma a altri cani. Questo è un cane, identifica gli individui di quella specie, sì? Per questa capacità di astrarre. Allora guardate come il processo in questo caso è partire dall'oggetto. L'oggetto è la forma, l'oggetto della capacità intellettiva è la forma sostanziale senza la materia,
di là uno determina la potenza, la capacità di conoscere, e di là uno può determinare l'essere dell'uomo. Sì? Allora è questo un po' la chiave dell'argomento, no? Identificare che il pensiero implica un ricevere senza la materia, perché se ricevesse con la materia non potrebbe avere idee universali. Allora se riceve senza la materia, l'operazione è un'operazione senza la materia che non dipende dalla materia. E per conseguenza, per conclusione, quest'uomo, questo pensatore, l'anima sua agisce senza il corpo e può essere senza il corpo. Sì? La settimana scorsa non abbiamo visto questa obiezione per una questione di tempo. Allora ci soffermiamo brevissimamente perché è un'obiezione interessante a questa domanda. San Tommaso nelle obiezioni dirà che per pensare abbiamo bisogno dei sensi. Allora questa idea di che per pensare non abbiamo bisogno del corpo in realtà sembra una cosa un po' astratta, quasi una considerazione angelica della mente umana, ma in realtà dice San Tommaso sempre per pensare se una persona umana non ha mai un'esperienza sensibile, possiamo pensare a, non so, persone che hanno avuto in uno stato vegetativo, che non hanno avuto conoscenza sensibile, neanche possono pensare. Allora come mai diciamo nel nostro discorso che il pensiero non ha bisogno di un organo? Infatti mai nell'uomo si dà un pensiero puramente immateriale o spirituale, sempre in rapporto con le potenze sensibili. Ma la risposta interessante di San Tommaso dice che soltanto ha bisogno del corpo come oggetto della conoscenza, cioè come oggetto a partire dal quale fa il processo di astrazione, ma non come organo. Non come organo. Nella vista non soltanto c'è bisogno dell'oggetto sensibile, del colore di questa parete che sta dietro a me bianca, ma pure c'è bisogno di un organo corporeo, l'occhio. Se non c'è l'occhio non posso vedere. E se l'occhio si distrugge non posso vedere. Nel caso del pensiero, io ho bisogno delle immagini sensibili soltanto come oggetto, cioè che arrivi qualcosa per essere, possiamo usare un'immagine, per essere processato dalla mente, ma non in quanto organo, non c'è qualcosa come l'occhio nella mente umana. Sì? Allora un esempio molto banale, ma che può servire, è il frullatore. E io posso far funzionare il frullatore senza nulla, non è che la mente non può, ha bisogno per la sua attività di un corpo. Al contrario, se avessi un corpo non sarebbe mente astratta, intellettuale. Ma è vero che ho bisogno di una materia, di un oggetto, a partire dal quale la mente può pensare, astrarre le forme sostanziali. Allora lo stesso, in questo senso c'è una dipendenza dalle cose sensibili, corporali, ma una dipendenza in quanto oggetto, non in quanto organo. Non fa parte dell'attività mentale propriamente l'organo, la parte corporale dell'uomo. Sì? Allora questo per definire come l'anima umana può essere senza il corpo, può esistere senza il corpo. Allora questo ci porta a due conseguenze chiare. La prima è la divisione radicale che questo implica tra le anime degli animali e delle piante, l'anima dei bruti, come dirà San Tommaso, e l'anima umana. C'è una differenza sostanziale, radicale, perché mentre l'anima degli animali e delle piante è legata al corpo necessariamente la sua esistenza, l'anima umana ha un'attività senza il corpo e perciò può avere una
può conservare il suo essere senza il corpo. E questo implica una conseguenza a livello esistenziale che è fondamentale, è radicale per la mia vita quotidiana. No, a volte è vero che i filosofi siamo un po' nel mondo delle idee platoniche, a volte troppo, come diceva un sacerdote amico, diceva i filosofi sempre parlano di fantascienza, no? Siamo un po' così. Allora, ma vediamo come queste verità illuminano la nostra vita quotidiana. Allora, questa verità sulla sussistenza, che è la verità che abbiamo sviluppato settimana scorsa, che adesso abbiamo fatto un riassunto, implica che questo momento al quale tutti arriveremo, che è il momento della morte, implica che soltanto è la morte del corpo, ma che l'anima necessariamente conserva il suo essere. Dopo, grazie alla rivelazione, grazie alla fede, noi sappiamo di che cosa si tratta questo passaggio dopo la morte, ma filosoficamente, cioè a livello razionale, già possiamo sapere, essere sicuri che la morte implica soltanto la corruzione, la morte del corpo. La nostra anima continuerà ad esistere. Sì? Perché non dipende, questa è l'affermazione, non dipende la sua esistenza dal corpo. Allora il nostro corpo può corrompersi, possiamo morire, moriremo come lo sappiamo tutti, ma necessariamente l'anima continuerà la sua esistenza, il suo percorso non si fermerà a quel momento. Benissimo, allora entriamo nell'articolo seguente. Abbiamo fatto un po' un riassunto un po' lungo, ma mi sembra interessante perché forse alcune questioni le abbiamo visto un po' velocemente, allora l'esempio e l'obiezione mi sembravano cose importanti riguardo alla sussistenza dell'anima. Adesso entriamo nella questione dell'incorruttibilità dell'anima. Abbiamo già avuto 20 minuti, abbiamo 25 minuti per sviluppare questo sesto articolo. Sì? Questione 75, articolo 6, l'incorruttibilità dell'anima umana, sempre dell'anima umana, continuando con San Tommaso. Allora, come sempre, faremo un'introduzione alla questione, leggeremo il testo di San Tommaso e proveremo a fare un'analisi schematico di San Tommaso per ricordare il suo argomento. Allora, sussistenza versus incorruttibilità. La prima domanda che ci possiamo mettere è perché parlare dell'incorruttibilità se già abbiamo visto che l'essere dell'anima non dipende dal corpo. Sembra sufficiente, cioè moriamo, ma in realtà l'anima può continuare ad esistere. Ma in realtà le nozioni sono diverse, cioè una cosa è dire la sussistenza, che è la capacità di essere per sé, di avere l'essere senza il corpo. Questo è un discorso che è il più importante sicuramente, perché è la questione più discussa, possiamo dire. Ma un'altra nozione è quella di incorruttibilità, cioè l'impossibilità di perdere l'atto di essere. Una cosa è dire che l'essere dell'anima non dipende dal corpo, un altro discorso è dire l'anima non può corrompersi in nessun modo. E allora in questo secondo momento dell'analisi San Tommaso si propone questa idea, cioè può in qualche modo anche senza il corpo l'anima perdere il suo essere, smettere di essere. Allora, in questo senso possiamo dire la prima questione è la questione della morte, l'uomo che muore. In questo passaggio la forma, l'anima può continuare ad essere. Questa è la questione della sussistenza che abbiamo visto. Invece in questo senso
parliamo pure considerando l'anima senza il corpo, può in qualche modo perdere il suo essere, corrompersi, finire la sua esistenza? Non già necessariamente nel suo legame al corpo, ma in se stessa l'anima ha la possibilità di non essere. Ci può aiutare una definizione che mette qui San Tommaso su che cosa è la corruttibilità. Dice San Tommaso, una cosa si dice corruttibile per il fatto che è in se stessa la potenza a non esistere. Potenza a non esistere, sì? Allora se io prendo una frutta e la lascio da sola, adesso nel caldo con l'estate, se io la lascio un po' di tempo, questa frutta si corrompe, una mela si corrompe, perde il suo essere, si diventa altre sostanze, vengono degli animali, eccetera, eccetera, quello che già sappiamo. Allora ha una potenza a non esistere, per questo è corruttibile. Sì? Ricordate il concetto di potenza che avevamo visto, è una possibilità reale di cambiamento. Allora la domanda qui è se l'anima umana ha questa possibilità reale di non essere, potenza a non esistere. Per rispondere a questa domanda è importante almeno avere un'idea di come la filosofia considera la corruzione, così il concetto di corruzione, no? Dove sta la potenza per corrompersi di una sostanza. Allora, qui prendiamo l'esempio che già abbiamo usato diverse volte, ma che è molto grafico, in questo senso è utile. Sappiamo che la sostanza del legno, la sostanza legno è composta da due principi sostanziali, una forma, la legnità, non so come dirlo, ma ciò che fa essere legno al legno, e la sua materia. Allora, se io applico questo principio attivo che è il fuoco, fa corrompere questa materia e lo fa diventare ceneri. E allora questo processo implica una continuità della materia e una separazione dalla forma. Allora, in termini filosofici, la corruzione di una sostanza accade quando una sostanza perde la sua forma, c'è una divisione tra la materia e la forma sostanziale. In questo caso la forma sostanziale sparisce, smette di essere perché non è sussistente come l'anima umana, e la materia prima continua la sua presenza nelle ceneri, con una nuova forma sostanziale. Sì? Allora guardate come la corruzione propriamente avviene nella sostanza legno quando perde la sua forma sostanziale la materia e smette di essere sia la sostanza sia la forma. Allora qui possiamo identificare due modi di corruzione che San Tommaso li dirà brevemente. La sostanza legno si corrompe, cioè il composto di materia e forma, questa è la sostanza, implica un composto, si corrompe per sé, in se stesso, per la divisione dei due componenti sostanziali. Cioè la sostanza, il composto si corrompe per sé perché si dividono, si separano i due componenti sostanziali, la materia e la forma. La forma sostanziale invece si corrompe per accidens, dirà San Tommaso. Non in se stessa si corrompe la forma, ma in quanto si corrompe il composto che è sussistente. Cioè l'essere legno dipende dalla sua composizione con la materia, per quello quando si corrompe il composto necessariamente la forma legno, che non ha nessuna operazione senza il corpo, non è indipendente dal corpo, smette di essere. Ma non in se stessa, ma in quanto si corrompe la composizione tra la materia e la forma. Se andiamo all'altro estremo, questo ci può aiutare un po' a ragionare, che l'incorruttibile, no? Ad esempio, se mettiamo il caso della sostanza dell'angelo, la sostanza angelica non è composta di materia e forma,
Possiamo dire che qui che la sostanza angelo è identica alla sua forma sostanziale, è una sostanza semplice, non ha due principi che compongono la sostanza. E allora questo possiamo affermare due cose: l'angelo è una forma semplice, non composto da materia e forma. L'angelo non è composto da materia e forma, è un angelo incorruttibile perché la sua forma non può separarsi dalla materia. Questo lo spiegherà San Tommaso, semplicemente già per avere un po' lo schema iniziale, sì? Benissimo, lo schema dell'articolo di San Tommaso sarà così. Ci sono due modi di corrompersi, quelli che abbiamo visto brevemente, e si chiederà, si domanda se si possono applicare all'anima umana, se l'anima umana si può corrompere in un modo o in un altro. Sì? Questo è basicamente lo schema dell'anima umana. Allora, rimangono 10 minuti, proveremo a vedere, entriamo adesso nel testo di San Tommaso, se ancora non siete morti, siete ancora qui con me. Entriamo nel testo per vedere come San Tommaso dimostra che l'anima umana non può corrompersi. Sì, e questo è lo scopo di questo articolo. Allora, inizia sempre con la tesi, cioè la conclusione del suo articolo. È necessario affermare che l'anima umana, cioè il principio intellettivo, è incorruttibile. L'anima umana è incorruttibile. Già dalla conclusione. E adesso inizia con l'argomento. Distingue i due tipi di corruzione. Infatti la corruzione di una cosa avviene in due modi: direttamente, per sé, e indirettamente, per accidens. Si possono usare questi vocaboli, si possono usare i vocaboli in se stesso, qualcosa si corrompe in sé, o si corrompe in un altro, in quanto dipende da un altro, il suo essere. E adesso si riferisce soprattutto alla corruzione per sé, no? Ora, non è possibile che un essere sussistente nasca o perisca in maniera indiretta, cioè per accidens, no? Una realtà sussistente, una sostanza, non può corrompersi per accidens. Perché? Cioè in forza della generazione e dalla corruzione di un altro essere. Sì? Allora soltanto può corrompersi per sé una sostanza, non può corrompersi per accidens. Cioè in dipendenza da un altro, che si corrompe un altro e si corrompe la sostanza. E spiega il motivo. Infatti generazione e corruzione competono una cosa nella stessa maniera che le compete l'essere, il quale si acquista con la generazione e si perde con la corruzione. No? La corruzione è perdere l'essere. Per conseguenza, chi direttamente possiede l'essere non può soggiacere alla generazione e alla corruzione altro che direttamente. Cioè, una realtà sussistente soltanto potrebbe corrompersi per sé, non per accidens. Questa è la prima affermazione di questo articolo. Perché? Perché la realtà sussistente per definizione ha l'essere per sé, cioè ha l'essere non dipendente da un altro, e allora soltanto si può corrompersi in se stesso, non in un altro. Non che si corrompa. Se io ho due bicchieri, ogni bicchiere ha una sussistenza, allora si rompe uno, naturalmente l'altro non dipende nel suo essere dal primo. Allora non c'è una dipendenza, non può corrompersi per accidens. Allora questa è la prima conclusione. Una realtà sussistente soltanto può corrompersi per sé. Io brucio il legno, si corrompe il composto, la sostanza, la realtà sussistente, si corrompe per sé. Se io brucio questo legno e non questo, si corrompe per sé soltanto questo legno. Quest'altro non dipende nel suo essere di un altro legno. No? Questa è la realtà sussistente. Allora, prima affermazione, soltanto si può corrompere una sostanza o una realtà sussistente per sé, in se stesso.
Al contrario, dirà San Tommaso, gli esseri non sussistenti, come gli accidenti e le forme materiali, si dice che nascono e periscono in seguito alla generazione e alla corruzione del composto. Cioè le realtà che non sono sussistenti. E mette due esempi, gli accidenti, ad esempio il colore. Il colore nasce o perisce in quanto dipende da quella sostanza. Allora può corrompersi se si corrompe quella sostanza. Lo stesso la forma materiale, la forma sostanziale di questo bicchiere, l'essere bicchiere o l'essere vetro in questo senso, se io lo brucio e lo faccio diventare un'altra materia, si corrompe il composto per sé e la forma materiale, cioè la forma che dipende dal bicchiere, che compone la sostanza bicchiere, si corrompe per accidens, cioè nella corruzione della sostanza. Allora qui ritorniamo al nostro esempio, il legno, quando io lo brucio si corrompe per sé il composto, invece il colore marrone, la forma sostanziale, legnità, come sia, si corrompe per accidente, cioè in quanto si corrompe la sostanza, non in se stesso, ma in quanto si corrompe la sostanza. Ora abbiamo visto che le anime dei bruti applica questa divisione alla questione dell'anima. Ora abbiamo visto che le anime dei bruti non sono direttamente sussistenti, lo è invece la sola anima umana. Cioè, prima cosa, le anime dei bruti è come una forma materiale, non ha una sussistenza. Perciò, applica questo San Tommaso, le loro anime periscono con la distruzione del corpo, mentre l'anima umana non potrebbe perire che mediante la propria diretta distruzione, cioè la corruzione per sé. Cioè ciò che sta dicendo è alle anime degli animali e dei vegetali si applica la corruzione per accidens, cioè si corrompe la composizione, il corpo e l'anima, e si corrompe l'anima, perché il suo essere dipende dalla composizione, sì? Invece nel caso dell'uomo no. Se io avrei dovuto mettere un orologio, così moriva da vecchio il povero cane, non col fuoco. Ma vabbè, per il nostro scopo è utile. Allora, se il cane muore, il cane, la sostanza si corrompe per sé, la sua forma sostanziale, che è la sua anima, si corrompe per accidens. Si corrompe in quanto si corrompe il composto. E perché si corrompe l'anima? Perché l'essere suo non è sussistente, dipende dal corpo. Cioè è nel corpo, nel composto. E allora questa dipendenza implica che quando si corrompe il composto si corrompe l'anima non continua ad esistere. Perciò le anime dei bruti periscono con la distruzione del corpo, come ha detto San Tommaso, mentre l'anima umana non potrebbe perire che mediante la propria diretta distruzione. Questo però è impossibile non solo per essa, ma per ogni essere sussistente che sia soltanto forma. Questo è importante. Questo è impossibile non solo per l'anima umana, ma per ogni essere sussistente che sia soltanto forma. No? Dobbiamo riprendere l'affermazione che dice: l'anima umana non può corrompersi per accidens, cioè come quella degli animali, perché il suo essere non dipende dal corpo. Allora potrebbe soltanto corrompersi per sé. Ma, dice, è impossibile che si corrompa per sé perché è soltanto forma. Per ogni essere sussistente che sia soltanto forma non si può pensare una corruzione per sé, in se stesso, e spiega perché l'argomento. Infatti è chiaro che quanto direttamente per sé compete un essere è da esso inseparabile. Ora l'essere compete direttamente alla forma, la quale è atto. Tanto è vero che la materia acquista l'essere in atto acquistando la forma, cioè una realtà si genera, comincia ad essere quando avviene una forma alla materia, e la corruzione si verifica in essa appunto perché la forma viene a separarsi da essa.
cioè c'è un legame necessario tra forma ed essere, c'è un legame necessario tra forma ed essere. Ora, conclude San Tommaso, è impossibile che la forma si separi da sé medesima. La forma può separarsi dalla materia, ma non può separarsi da sé stessa. È dunque impossibile che una forma sussistente cessi di esistere. Cioè l'anima umana è una forma sussistente, non può corrompersi né per accidens, perché il suo essere non dipende dal corpo, né per sé, perché ha un legame necessario con l'essere. Allora in quanto forma non può corrompersi per sé. E questa è la seconda conclusione, il secondo momento: una forma non può corrompersi per sé, non può separarsi dall'essere, no? Come abbiamo visto negli angeli non c'è posto per una divisione che implichi la corruzione, perché la forma in se stessa non può separarsi da se stessa, che ha l'essere. Allora proviamo, è un testo denso, è un testo con tanti concetti filosofici, proviamo a fare un riassunto per capire meglio questa idea. Ci sono due modi di corrompersi: una corruzione per sé in se stessa, e questo si applica alle sostanze composte quando si separa la materia e la forma, cioè si corrompono in sé le sostanze composte perché si separa la materia e la forma. Si corrompe per accidens gli accidenti, il colore, il tamaño, eccetera, e le forme non sussistenti si corrompono con la corruzione del composto, cioè si corrompe questo composto e si corrompe siano gli accidenti sia la forma sostanziale di quella realtà. Questo che non capita tanto, spero che non capiti. Se io brucio una banconota, c'è la corruzione della sostanza, che in questo caso sarebbe la sostanza carta, no? Allora la sostanza carta si corrompe per sé, il composto, sostanza composta, si corrompe quando io la brucio. Stiamo diventando un po' piromanici questi esempi del fuoco, ma è utile per mettere degli esempi. Allora, la carta si corrompe per sé, sì? La banconota si corrompe per sé, il composto. Invece l'accidente, il colore, i disegni che sono sulla banconota e la forma sostanziale, ciò che lo fa essere carta, si corrompe nella banconota, perché il suo essere, sia del colore sia della forma sostanziale, dipende dalla materia. Allora quando si corrompe il composto si corrompono per accidens il colore e la forma sostanziale. Questo da una parte, no? Per distinguere i due modi di corruzione. Allora l'anima, se noi cerchiamo di applicare questo all'anima, in quanto forma non può corrompersi per sé. È una forma sola, semplice, cioè indipendente dal corpo, allora in quanto forma non può corrompersi per sé. La forma in quanto forma può corrompersi soltanto nel composto, se il suo essere dipende dal composto, ma in se stessa la forma non può corrompersi per sé. E in quanto è sussistente non può corrompersi per accidens. La realtà sussistente che ha l'essere per sé, il suo essere non dipende dal composto, non dipende da un altro, allora non può corrompersi per accidens, no? E allora non è possibile in nessun modo che l'anima umana si corrompa. Questo è un disegno interessante, un dipinto interessante di un autore francese, no? Il corpo morto e l'angelo che porta l'anima dopo la morte, no? Allora in nessun modo l'anima può smettere di esistere. E facciamo un ultimo riassunto molto grafico, che questo può essere più utile a livello, almeno per capire le conclusioni, no? Nell'anima degli animali e vegetali l'essere, non abbiamo entrato tanto nel discorso dell'essere, ma possiamo dire che l'essere dipende dalla materia e dalla forma. Allora se si dividono, la realtà composta smette di essere. E pure la forma. Se si rompe la divisione, l'essere dipende pure dalla materia.
Invece l'anima umana, l'essere appartiene alla forma, che è l'anima, e l'anima lo dà alla materia. Questa espressione la usa spesso San Tommaso, cioè l'essere appartiene all'anima e l'anima lo comunica al corpo. Per questo quando il corpo si corrompe non si corrompe la forma, perché l'essere non dipende dal corpo. Sì? Questa è una scena del film Doctor Strange che è un po' un'allegoria, ma appare un po' l'idea di una separazione o quella divisione che può esistere tra l'anima o lo spirito, la mente e il corpo umano, no? Allora, conclusioni di tutto questo nostro percorso, no? Allora, prima conclusione alla quale siamo arrivati, l'anima umana non è corpo, nessuna anima è corpo, né quella degli animali né quella delle piante, ma in genere non è un corpo, non è una realtà corporale l'anima. Secondo momento, l'anima umana può esistere senza il corpo, la sussistenza. E la terza, che è la conclusione di questo articolo, l'anima umana è incorruttibile, non può corrompersi né per sé né per accidens, perché è una forma sussistente. Sì? Suo essere non dipende dal corpo, allora non può corrompersi né come si corrompono le sostanze né come si corrompono le forme materiali, le forme degli esseri che dipendono dal corpo. Allora queste tre conclusioni sono verità filosofiche, sono verità razionali, cioè sono verità che non dipendono dalla fede. Ogni uomo che pensa, legge, studia filosofia, e allora questo è importante per dire, non è che uno dipende dalla fede, certo che aiuta la fede, ma non è che dipende necessariamente dalla fede. E allora ogni uomo con buona volontà e buona ragione potrebbe in principio arrivare a questa idea. Infatti, come abbiamo visto già nella cultura pre-cristiana esiste l'idea dell'immortalità. Sì? Allora questo è un po' il percorso che abbiamo fatto e la conclusione. Finisco semplicemente con qualche parola importante di attualità, no? Poco tempo fa è uscita questa notizia che il 28% in Italia crede che ci sia una vita oltre la morte. Cioè una verità fondamentale quella dell'immortalità dell'anima umana. E allora soltanto un 28% pensa che dopo la morte c'è una vita. E allora questo ha una gravità particolare perché la verità dell'immortalità dell'anima è una verità radicale per tutta la vita. È una verità determinante per tutta la mia vita. Se io so che c'è una vita dopo la morte, e questo lo so sia per la fede sia per l'argomento filosofico, l'impostazione di tutta la vita è molto diversa a uno che pensa che tutto finisce qui, no? Come dice San Paolo, applicandolo a quelli che non credono nella risurrezione, mangiamo e beviamo che domani moriremo, no? E questo è un po' la mentalità di quelli che non pensano, che non accettano la realtà di una vita dopo la morte. Allora per questo è fondamentale il discorso questo, non è una questione secondaria, non è una questione semplicemente di idee generali, ma tutta l'esistenza umana è determinata da questa idea della presenza dell'immortalità dopo la morte. E ha possiamo dire, una realtà esistenziale molto radicale, che quando uno si ferma a dire la mia esistenza non si conclude mai, questo è filosoficamente vero, cioè arriverà il momento della morte, necessariamente della corruzione del corpo, ma la mia esistenza spirituale ha avuto un inizio e non avrà nessun fine, per tutta l'eternità. E questo ci mette una prospettiva che a volte nella nostra vita quotidiana perdiamo di vista. Per quello possiamo concludere con quella frase fondamentale del Piccolo Principe che dice: l'essenziale è invisibile agli occhi. In questo caso lo possiamo applicare all'anima, che
che non possiamo vedere, non possiamo fare uno esperimento scientifico dell'anima umana, ma è la cosa essenziale, la cosa principale. Ed è la cosa dalla quale dipende la nostra esistenza eterna. Allora, con questa idea concludiamo questo corso sull'anima umana. Vi ringrazio a tutti della partecipazione e come sempre, se ci sono domande in futuro io sono disponibile, sono temi che sono affascinanti, allora per me continuare a approfondire su queste cose volentieri lo faccio e naturalmente se dopo si deve fare qualche approfondimento, spiegazione ulteriore, sono disponibile. E, come sempre vi chiedo scusa del mio italiano molto limitato, molto argentino, con tanti errori, ma come vi ho detto all'inizio ho provato a farlo un po' più dinamico perché si possa capire, penso, un po' meglio le idee centrali di questo corso. Allora facciamo una preghiera per concludere e vi ringrazio a tutti di nuovo per la partecipazione. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ti rendiamo grazie, Signore, per tutti i benefici ricevuti dalla tua generosità per Cristo nostro Signore. Amen.